Ben detto ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Orco Verde. In questo video vi farò vedere una nuovissima glitch per avere il casco da pilota, la maglietta con il colore della propria crew, con entrambi gli avambracci invisibili. Non so se questo glitch funziona anche su Old Gen, inoltre non so nemmeno se questo glitch funziona anche se non possiedete nessuna crew. Se appunto non siete in nessuna crew, vi invito ad entrare nella mia, link in descrizione. Il colore della mia crew è verde lime. E praticamente ragazzi, se appunto il glitch vi funziona senza una crew, probabilmente il colore della maglietta è nero. Però non sono sicuro, in quanto non so appunto se funziona senza crew. Dovete recarvi in un qualsiasi negozio d'abbigliamento, dovete andare dove c'è la commessa, andare su tute da pilota. A questo punto dovete indossare una delle due tute da pilota, o quella grigia o quella nera. Una volta indossata una qualsiasi tuta da pilota, in questo caso io ho quella nera, dovete aprire il menu interazione, stile, accessori. A questo punto dovete andare su caschi, dovete premere una sola volta la freccia destra su caschi. Una volta fatto ciò, dovete andare su guanti, premere una sola volta la freccia destra su guanti. A questo punto dovete andare su orecchini, premere una volta la freccia destra su orecchini. Una volta fatto ciò, dovete ritornare su caschi, dovete premere un'altra volta la freccia destra su caschi. A questo punto, ragazzi, noterete che la maglia che indosserà il vostro personaggio sarà del colore della propria crew. A questo punto vuol dire che il glitch starà uscendo correttamente. Voi dovete tornare su guanti, ma questa volta dovete premere una sola volta la freccia sinistra anziché la freccia destra. Quindi premete una sola volta la freccia sinistra e, come noterete, non avrete nessun guanto e avrete nello stesso tempo entrambi gli avambracci invisibili, sempre con la maglietta del colore della propria crew, nel mio caso verde lime. A questo punto, ragazzi, noterete che avrete anche il casco da pilota e a questo punto potete salvare completo tra i completi salvati, così che avrete il completo quando e come volete. Perché, come sapete, in questo DLC stanta da capogiro c'è un bug che dopo la morte il casco si rimuove automaticamente. In questa maniera, salvando il completo, potete riselezionare il completo quando volete senza rifare il glitch, quindi in maniera molto molto più veloce. Che dire ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, lasciate un like, un commento, iscrivetevi al canale, condividete questo video su vari social network e da Orcover è tutto, noi ci vediamo al prossimo video, bella!